Cos'è? Eh, non è rosso, non è rosso. No, tu riesci ad una cerdona di planete. Mi sento come una persona o un'altra pianeta, Marte diciamo. Sono tutto rosso. Pianeta rosso. Pianeta rossa. Dove siamo? Eh, luce rossa. Luce rossa. Siamo in una casa rossa. Luce rossa. Codici rosso. Allarme rosso. Mi sento bene. Ruzio. E tu? Red. Czerwone. Czerwone. Red. Sono czerwone. Czerwone. Tu anche sei czerwone. Czerwone. Sì. No vedo più. No vedo più. No vedo più. Tu dove sei? Ti tieni gli occhiali. Ti tieni. Ora vedo meglio. Ecco sono di tre occhiali. Tu non vedi senza l'occhiali, io non vedo con l'occhiali. Siamo tornati dopo la pubblicità e siamo senza idea che dobbiamo fare. L'idea. Sono le 11 meno 7 di notte. L'idea. Non ce n'hai qualche idea? Andiamo a dormire? Andiamo a dormire. Eh lo sapevo. È un 11 di notte. Dormiamo. È sempre una buona idea andare a dormire. Sì. In qualsiasi momento della giornata. Mi devo svegliarsi domani mattina alle 7. Non te lo faccio questo. Lo so. Svegliate le 8. Sì. Nelle mezz'ora per andare al lavoro. Sei pure alle 4. Ah, a 4. Poveriggio. Cosa devi fare? Ah, domani vado a lavoro. Una bella cosa. Si guadagna benissimo. Non si può vivere questo stipendio. Si guadagna sempre. Si guadagna sempre. Sai che devo vincere? La vita è tutto... Sette milioni di euro. Sette milioni di euro. Ti posso regalare anche qualche centesimo. Salvatevi. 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 Salvateci. Salviamoci. Da cosa? Da tutto. Il guadagno. Il lavoro. La vincita. I soldi. Salveremo. Conserveremo. Di sciale. Maria. S 불�i. Maia. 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 Grazie a tutti. Era buonissimo. Buonasera a tutti. Il tempo basca e siamo sempre qua. Siamo sempre giovani. E tre qualsiasi anni ha... Passato venticinque. Sì, venticinque secoli. Io ne ho ventisette secoli. Venti sette... Venti sette... È passato ventisette anni fa... Ci ricordi tutto... Ci ricordi tutto... Ci ricordi tutto... Ricordi anche il primo giorno che è venuto qua. Ci ricordi... Ricordi anche questo che è successo cinque minuti fa? Siamo stati al cinema, vero? Nel cinema... PORNO! ... Giordi anche tutti... Buongiorno bonti con il balone dove hai messo a denti? ma io li ho dimenticati un bicchiere a cesso in tavola se la prendessi nella coca cola nel mentone se la prendessi e volevo dire un bicchiere con coca cola non mi piace non mi piace non mi piace ma non mi piace come un cu come un cu come un cu tu stai doma ma? cosa che fa fare un vestito? fa porusque allora Allora, dunque allora, affinché, nell'acqua, come buio, buio, non c'è buio, però da fuori A casa mia, non c'è buio, a casa mia c'è sempre freddo, è anche buio, mizzica, freddo, vento, allora, oh c'è un catarro, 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 toxi E questo è un pochino chiuso Della tosse, 300 grammi di coccanina E' una sigaretta, fatta di manicuana No? In due giorni passa la tosse e il raffreddore di influenza Lui sa tutto Un medico Un bravo medico veramente Un medico di base Questo è un medicinale della nostra nonna E anche la bisnonna Si tramanda di generazione Bisnonna e Prabhapcha Sì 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 Da i tempi, diciamo, la trisnonna dei tempi Trisnonna 1897, a tempi di Artò mi ricordo, il mio trisavolo Sì Un trisavolo Anche io mi ricordo, anche io mi ricordo prima giornata in scuola Questi eri tempi Tempi Mi è vruzzo Telata Telata Scialone C'era una canzone polacca Polacco o polachese? Polachese Una canzone polachese, l'ho dimenticato Polachese Parliamo in dialetto siciliano Non si dice polacco, si dice palachese Polachese Sì Cambiatelo nei dizionari Nelle guide Si dice, è un errore di stampa Si dice polachese Polachese Cinese Come cinese Si dice anche polachese Polachese Italianese Italianese Sicilianese Sicilianese E catanese Catanese Tutto è nese, corretto conese Tutto è nese Tutto è nese Allora ci vediamo dopo la pubblicità